Mi scusi, eh, c'era un po' di traffico. Non ci preoccupi. Roberto! Ciao, papà! Ma che vuoi e va? Marcella! Marcella, come stai? Mi difendo. Ma chi è questo? Mio figlio. Il figlio di Italo. Ah, sì, sono il figlio di Italo. Ciao, ma oggi faccio tardi perché c'ho basket. Cato roglie. Ma come mai sti ragazzini stanno sempre incazzati? Boh, ma la sapè. E invece noi? Ti ricordi, e risate che ci siamo fatti? Fregene. Estate 73-74, la conchiglia. La roba, non mi ci fa pensare. Tu eri straiata sulla sabbia dorata e lontananza le onde che si infrangevano sulla battiglia. Al jukebox, pazza idea di fatti, bravo, pazza idea di far l'amore con te. Eri tenerissimo. Sì, ti ricordi che buscio di quello che ti ho fatto? Buongiorno, madre. Buongiorno. Buongiorno. Ma chi è, madre Battessa? Ma no, è il suor Mafalda, l'insegnante d'italiano. Ma come d'italiano? Dice buongiorno. Ma chi insegna il buco il cispadano? No, valla a sapere. Marcella. Oh, no. No.